bella quando te fece mamma tua. Pare che stiete un anno a ginocchioni e poi si messe l'angeli a pregare. Bella l'avessi fatto come il sole, poi demandò da Cupido a imparare e l'imparassi lì versi d'amore. E quando incominciassi a compitare venissi o bella e mi rubassi il cuore. Sette bellezze già d'aver una donna prima che bella se possi chiamare. Arta deve essere senza la pianella e bianca e rossa senza la lisciare. La bocca piccolina e l'occhio bello, graziosetta deve essere per parlare. Larga de spalle, stretta de cintura, quella è una donna bella per natura. Larga de spalle, stretta in cinturella, quella se può chiamare una donna bella. Diceva Proust: à la recherche du temps perdu, alla ricerca del tempo perduto. Noi per questo viaggio verso i ricordi lontani diremo più alla romana, all'osteria del tempo perso. È un'osteria dove troveremo la fava col pecorino, le coppiette di carne secca, il vino dei castelli e magari un gioiello come questo antico stornello. Larga le spalle, stretta in cinturella, quella si può chiamare una donna bella. È uno dei più belli esempi del nostro canto popolare. Ma Roma non è una gelosa conservatrice della sua cultura, di quella cultura folk, come si usa dire oggidì. E questo non è giusto. E siccome non è giusto, io mi sforzo per quello che posso di raccogliere queste testimonianze dello spirito popolare romanesco. Di raccoglierle annotandole tutte in questo che chiamerò alla romana il libro del Panonto, quando il libro è onto e bisonto, si chiama il libro del Panonto. Oh, trattandosi di espressioni francamente dialettali, qualche accento qui e là sarà un po' greve, ma io cito, comunque absit iniuria verbis, che tradotto vorrebbe dire con rispetto parlando. Questa per esempio è una ricetta della medicina popolare. Per farsi passare la fuggitiva, o dimo cacarella, o diarella, come si dice adesso, non ci vuole niente. Mettete un par di teta d'acqua in un bicchiere e sfragneteci dentro un limone romanesco sano. Bevetelo e me saprete di se la fuggitiva non ve passa. Per far guarire dal pallone o guallera che sia, fa bene a pregarci se sopra, per una quindicina di giorni, un impiastrino di pece da garzolare. Per la sdilombatura bisogna che l'ammalato si metti steso lungo a panza per aria sopra una tavola da letto che sarà appoggiata alle due capi su due zoccoli o due sediole basse. Intratanto che il malato sta così steso lungo, una femmina, che non sia però né una sua parente né una donna di casa di lui, si deve alzare un tantinello la vesta e si deve mettere a cavallo alla tavola in dove sta il malato e dritta in piede in modo che possa camminare in su e in giù. Fatta sta funzione, si deve riportare il paziente che c'ha sotto al cavallo e sempre camminando in su e in giù, gli deve dire ste parole precise. Donna: uomo, perché te sdilombassi? Uomo: e tu perché accoppiassi? Donna: perché piacque alla Vergine Maria che sta sdilombatura te se ne va di via. Questo è per le ragazze. Quando ragazza mia è stata in collera col fritto, e il fritto del cuore sarebbe il fidanzato,
Ecco quello che avete da fare. A malapena che fa notte, mettetevi in finestra. E alla prima stella che vedete appare in cielo, ditegli così: stella del mare turchin celeste, fa che il cuore di chi mami sti in tempeste che non possa riposare, né bevere né mangiare, e sempre a me possi pensare. Dette ste parole, occhio alla penna, perché se abbaia un cane è segno che vi è fedele. Se sentite un uomo che passa e fischia, ve tradisce. Se sentite suonare una campana, è segno che pensa a voi. E se sentite una serenata, è segno che la pace è già fatta. Bella ragazza dalla treccia bionda, di nome vi chiamate Veneranda. I giovani per voi fanno la ronda. Papà non vuole, mamma nemmeno, come faremo a fare l'amore? Papà non vuole, mamma nemmeno, come faremo a fare l'amore? C'avete gli occhi neri e il petto bianco, de qua della due lampene d'argento. Chi vivo bene a voi diventa santo. Papà non vuole, mamma nemmeno, come faremo a fare l'amore? Papà non vuole, mamma nemmeno, come faremo a fare lavoro? C'è un'intera pagina del libro del Panonto che è dedicata al gergo dei birbi. Che cos'è il gergo dei birbi? È il gergo della malavita romana. Per esempio, li perfidi, li schertri, li zaffi, li galantini, li belli, li bracchi, la grippa, l'incarcaserci, chi so? Sono i poliziotti. Quelli che ti portano alla buiosa, alla catorbia, alla cagliostra, alla gattarola. Sarebbe in galera, insomma. Il trick e track che è? Il cervello, detto anche il fritto bianco. A quello gli hanno allungato la vita, l'hanno impiccato. Ho portato il brillocco a Cristo Dignoso, ho portato il gioiello al Monte di Pietà. Poi c'è una cosa che il romanesco c'ha un sacco di nomi: il bicchiere, il bombè, il bucio dell'allegria, il cacapane, il chiccherone, il budrie, il ghegene, l'orto botanico, il vicinato, il verbum caro, sarebbe il Gregorio, insomma. Poi c'è la differenza tutta sindacale ma precisa fra magnaccia, magnafregna e ciancicone. Magnaccia sarebbe il mucinella, mucina ricotta, ricottaro. Qualcuno anche lo nobilita, lo chiama Conte Papponi Pio. Alcun altro lo chiama Marchese della Mandibola. Sarebbe colui che vive alle spalle delle prostitute, individuo organizzato industrialmente. Il magnafregna invece è colui che vive alle spalle della propria moglie. È organizzato industrialmente anche lui, ma è un'industria a carattere familiare la sua. Il ciancicone invece sarebbe quello che arriva a casa, si mette a sede, magna e non domanda il danaro da dove venga. Sarebbe quello che dorme da piedi, insomma. Quello che ha attaccato il cappello, come si dice. Un'altra espressione del gergo dei birbi, oggi di ormai di dominio pubblico, è la gommare secca, la morte. La morte a Roma è sempre stata accolta con bonaria filosofia, con simpatia quasi. Solo un tipo di morte a Roma veniva considerata assurda, inaccettabile. La morte in guerra. Quel sentimento di rifiuto della guerra che accomuna oggi i giovani di tutto il mondo, per la gioventù romana era già scontato. È un sentimento nel quale mi vorrei inserire oggi di con una canzone di protesta romana che è del 1802 però, perché modestamente a noi romani per protestare non ci ha mai insegnato niente nessuno, vero?
Quando Napoleone I era re d'Italia, dal 1802 al 1806, è stato re d'Italia, non c'è venuto mai, c'è mandato il cognato qui, ma insomma è stato re d'Italia, e pretendeva da arruolare i soldati, panna in guerra, alle guerre sue, pure qui a Roma. Quando mai? Sti giovanotti a Roma abituati col Papa che le guerre non si facevano mai. Qualche guerra ci mandavano gli svizzeri a perderla. Dice, ma come, sono nato a Roma e dovevo morire in guerra? Partirò, partirò, parti bisogna, dove comanderà il nostro sovrano, chi pierà la strada di Bologna, chi arriverà a Parigi e chi a Milano, o che partenza amara, Nina mia cara, Nina mia bella, son nato a Roma e devo morire in guerra. Quando sarò lontano da sti paesi, la gente ci dirà, ecco i francesi, ma noi siamo romani de buona azione, e ci tocca morire per Napoleone, o che partenza amara, Nina mia cara, Nina mia bella, son nato a Roma e devo morire in guerra. O che partenza amara, Nina mia cara, Nina mia bella, son nato a Roma e devo morire in guerra. Ma Napoleone cadde e come sempre, come dopo ogni oppressione, ci fu un empito di libertà, di costumi più liberi. Le ragazze giovanissime desideravano il cerchio alla gonnella, la crinolina che segnava il passaggio dall'abbigliamento da ragazzina a quello da donna. Questo è l'argomento della canzone Il Cerchio. Musicalmente questa canzone è una curiosità, somiglia stranamente a un inno che ha corso l'Italia per quasi un trentennio. Molti di voi lo riconosceranno. Mamma, mamma, voglio il cerchio e me lo metto alla gonnella. Io così sarò più bella e marito troverò. Tiridumbralalala, tiridumbralalala, abbassa il cerchio, voglio passare. E tiridumbralalala, e tiridumbralalala, abbassa il cerchio, voglio passare. Con il 1814 il Papa ritorna a Roma e Roma ritorna al suo sonno di sempre. Le piazze inondate di silenzi, ferme nel tempo come le paludi, i vicoli fitti di umanità, brulicanti di voci e di richiami. Quelle voci e quei richiami che oggi di non si sentono più, ma una volta erano molte ed alcune delle quali erano stranissime. C'era per esempio l'inchiostraro, venditore ambulante di inchiostro. Era uno strano tipo, vestito di nero, sporco di inchiostro, lucubre, andava in giro con sti due bottiglioni, usciva solo al tramonto con una voce così: inchiostra scrive, inchiostra scrive. Se qualcuno doveva scrivere una lettera allegra con sti inchiostro, chissà come faceva. Poi, siccome il 114 al telefono non c'era, c'erano gli svegliatori, gente
che faceva di mestiere lo svegliatore, svegliava cioè i passeggeri che dovevano partire al mattino presto con la diligenza, e li svegliavano a voce, svegliando naturalmente tutto il quartiere, e ogni mattina si beccavano i morti da tutto il vicinato, ma era il loro mestiere. Quei vicoli che al mattino presto si riempivano di donne, di donnette che andavano alla prima messa, e anche oggi succede lo stesso, perché queste donne romane, bisogna dire la verità, in chiesa ci vanno molto, è pure giusto che ci vadano, se no con tutte queste chiese che ci fanno. Sulla religiosità delle donne romane il Belli ha scritto più di un sonetto, ma uno in particolare lo ha messo in bocca a un sagrestano, uno di quelli che hanno la voce sempre con un po' da adenoidi, così. Il sonetto si intitola Le donne de qui. Non ce son donne de nessun paese che possino sta petta le romane, nel confessasse tante volte al mese e nel potesse di buone cristiane. Averanno il suo schizzo de puttane, spianteranno il marito coe spese, ma divozione poi corpo d'un cane le vederanno sempre pe chiese. Al mondo che io danno la carnaccia, che è un saccaccio de vermini, ma il core tutto alla chiesa, e io dico in faccia. E per la santa casa del Signore è tanta la passione e la smaniaccia che ci vanno per far sino l'amore. Un artigiano che si annunciava per i vicoli non con una voce, ma con un rumore, battendo due pezzetti di legno uno contro l'altro, era il materassaro. Il materassaro era un tipo alto, altero, altezzoso, incazzoso, perché se la piava coi ciarlatani, quelli che vendevano i specifici per i galli e per le cimici e insetti. E lui diceva, se mi ammazzate i cimici, io li materassi, quando li rifaccio più? Quindi, sempre secondo il Belli, si scagliava contro i ciarlatani in questo modo. E ci mancaviamo a voi, sono i cazzacci, con sti vostri segreti e ciafruglietti per distruggere i cimici e gli insetti, drenta li materassi e li pagliacci. Per voi altri saranno animalacci. Ma per chi campa con i faliletti, le cimici per lui sono animaletti, che Dio l'accreschi e che buon pro gli facci. Non è nel primo caso nel secondo che un letto per due volte in un'annata si è avuto da rifà, da cima a fondo. Per questo la buonanima de tata, rifacendo i letti con mio nonno, ce la stava una cimice anguattata. E questa era la vita di Roma. Una Roma piccola città, grande solo nei ricordi. La plebe affamata a risolvere i problemi di ogni giorno, giorno per giorno. Domani Dio provvederà. Ma un'ondata rivoluzionaria stava per scuotere i popoli oppressi di tutta l'Europa. Scorreva sotterranea la grande piena dei moti del 48. Anche a Roma erano sempre più numerosi i giovani che partivano segretamente. Andavano a combattere per la libertà. Evviva Garibaldi, strillavano le belle, evviva Manovelle, viva la libertà. Evviva Garibaldi, strillavano le donne, e se l'Italia dorme, presto si sveglierà. Dammi un riccio dei tuoi capelli, che lo porto per tua memoria. Là sul campo della gloria. I tuoi capelli, notte e dì, io bacerò. A mio riccio dei tuoi capelli, che lo metto qui sul mio cuore. Là sul campo dell'onore. I tuoi capelli, notte di io li bacerò.
quando nel 1848 l'ondata rivoluzionaria scosse i popoli di tutto il mondo, anche Roma ne venne travolta, fino a concretizzare il miraggio della libertà. Per la verità, i moti del 48 a Roma, col solito romanesco ritardo, si fecero nel 49. Ma insomma, si fece una repubblica che ebbe una vita brevissima. Gli stessi romani ne avevano prevista la fine e ritmavano tristemente, sul ritmo dei loro tamburi, buracci, buracci, la repubblica degli stracci. E ritornò il Papa, sostenuto dai francesi. C'erano state negli anni precedenti molte epidemie di vaiolo a Roma ed erano molte le ragazze, sia pur belle, ma che avevano il viso butterato dal vaiolo, cioè, come dicevano a Roma, tarmato, come la stoffa quando la mangiano le tarme, no? Le chiamavano le tarmatelle. Un autore quindi pensò bene di ispirarsi per una sua canzone a una tarmatella. Io me ne moro per una tarmatella, una spizzichina di tupacchioletta, che si vedete quanto è carinella, è una galanteria, una pupazzetta. C'ha il cuore tenerelle affezionata, e che gli fa si è tutta sbucettata. Con le carezze, con i bacetti, quelli bucetti li atturerò. Con le carezze, con i bacetti, quelli bucetti li atturerò. Ho tarmatella mia per quel musetto che è sbucettato come la gruviera. Non mangio più, non dormo, non connetto, sto sempre a sospirare, ma di ne sera. Quando sarà che noi staremo assieme? Si sei una grattagaccio che me preme. Con le carezze, con i bacetti, quei bucetti tatturerò. Con le carezze, con i bacetti, quei bucetti tatturerò. Il 1870 si avvicinava a grandi passi. La gente cominciava a sussurrare uno strano motivo tratto da uno spettacolo coreografico, Flick e Flock, del romano Paolo Taglioni. Uno spettacolo che nel 69 aveva avuto un grande successo a Milano alla Scala. Trasferito all'Apollo di Roma, il successo fu delirante. Quel motivo corse sulla bocca di tutti i romani. O voi altri bersaglieri che ci avete la gamba buona, fate presto a venire a Roma a portarci la libertà. Bersaglieri avanti, prima Vittorio, poi Garibaldi. Bersaglieri indietro, fino a San Pietro s'ha da marciare. Quando Vittorio Emanuele, Mazzini, La Marmora, Armellini, Nino Bixio, con i bersaglieri attraverso la breccia di Porta Pia, entrarono idealmente in Roma, portando l'unità d'Italia e la libertà, il popolo cantò come motivo a gola spiegata. Così l'Italia era fatta. Iniziarono in quegli anni le sagre della canzone di San Giovanni. Nel 1891 fu la prima. Sia la prima che la seconda furono vinte da un cantante che non era soltanto un cantante, ma era anche un famoso trasformista, Leopoldo Fregoli. Nel 1892 vinse con una canzone che diventò poi la sua sigla di entrata in scena. Una canzone che si intitola Fruttarola. Per
per la strada dove abito io. Un pezzetto più su del fornaro, c'è un bucetto per me tanto caro, che qua dentro c'è spenno del mio, in quel lucio c'è sta una picchietta, che c'è l'occhi che sodo carboni, venne in via cucuzzi e meloni, e qua dentro gli dico a così, frutta. Farò la ciumachella perché venne roba bella, però il frutto più sgaggiato sempre addosso l'ha portato, ma quel frutto che è proibito da toccasse pure condito. Forse te la ruberò, stacci attenta fruttarò. Ma un bel giorno che m'ero stufato da giraia all'intorno al bucetto, entra i trenta e gli è detto in bacetto, in abbraccio un po' troppo infogato, me guardo come se niente fosse, e me fece ve gira il boccino, a ricordate ve sor Moscardino, de non fa ste scenate con me. Frutterò la ciumachella, da profitti che sei bella, perché vedi che ogni giorno te sto sempre a girare attorno, ma ricordo che sia a caso, me fanno la mosca al naso. Non so più quel che farò, stacci attenta fruttarò, ma ricordo che sia a caso, me fanno la mosca al naso. Non so più quel che farò, stacci attenta fruttarò. Ma l'anno prima, 1891, sempre Leopoldo Fregoli aveva vinto con una canzone che vorrei dedicare a tutte le signore in ascolto. Le streghe. M'hanno detto che le streghe sono vecchiacce brutte assai, non capisco come mai non so belle come te. Non so belle come te, perché tu sei l'angioletto che dal cielo sei cascato, e per questo m'hai stregato, non me fai connette più. Sì, tutte le streghe so come sei te, non ho più paura, le voglio vedere. M'hanno detto che alla strega si gli metti sulla porta una scopa e mezza morta, scappa via non torna più. Scappa via non torna più. Ma se tu trovi a nascosta una scopa a casa mia, hai paura che scappi via o ti metti a spazzolare. Sì, tutte le streghe so come sei te, non ho più paura, le voglio vedere. M'hanno detto che le streghe quando vanno alla funzione s'accavallano un bastone e cominciano a volare. E cominciano a volare. Ma perché tu è oiettaccia, non mi fai monta a cavallo, strega bella, fallo fallo, e poi portami a sposare. Sì, tutte le streghe so come sei te, non ho più paura, le voglio vedere. Roma era capitale. I romani, fatto piuttosto curioso per loro, erano tutti compresi di senso civico, di orgoglio patriottico. Quegli stessi romani che avevano sacramentato, ma come sono nato a Roma e devo morire in guerra, adesso ogni domenica mattina si vestivano da guardia nazionale e andavano a fare le manovre in piazza d'armi. Mettevano in testa il chiappì, vestivano il giacco, s'affibbiavano la saraga,
che sarebbe la sciabola che tutta la settimana le mogli ci facevano il battuto sulla battilonta, ma quando era la domenica non c'erano santi, gli uomini validi andavano alle manovre. Anzi, come dice il poeta Gigi Danazzo in questi suoi versi, alle manopre. Ragazzi, beh, famo ste manopre? Qua no, c'è troppo sole. Andiamo là, che almeno là c'è il muro che ci copre, che mica se volemo sta a bruciare. A un sai che l'altro giorno un nazionale pia una congiunzione cerebrale? Qua se sta meglio, almeno sa respira. Beh, la famo? Quanto siete buoni. Se fate gli allenti e chi la tira come la pelle delle mie minchioni, io ve pianto e vi dico se vedemo, non ve ne annate che se no piagnemo. Attenta, fianca dritta, allo, tu sera, serate qua, ti dico allo, così. Ma quando dico pietar, arma per terra, ma avete intesa, giovanotti? Sì. Pietar, ma guarda quanto sei caro, butti lo schioppo e va a tirar somaro. Da capo, su, pietar, oh, finalmente. Ma quando dico bilanciarmi, fate in sto modo, vedete, non c'è niente. Un, due, fate questo e lo svoltate. Attenta! Bilanciar! Sì, se vediamo, ma va a morire scannata a testo scemo. A caporale, io tengo una pisciata che non ne posso più. Ce vado o no? Aspetta, intanto è bella che è spicciata. Che aspetta, ma la faccio in del giacco e che me ne preme a me, piscia da bocca. Ma guarda, dopo dice uno tarocca. E scappa pure a me, ce vado io puro. E andatevene tutti e buonanotte. Ma che manovre, fammi abbatti muro. Su caporale, dammogli due botte. Ma non è meglio a fare una passatella? Io non mi tiro indietro, sor Panzella. Una sera di quell'anno che passava la Reale, e quando fu a Via Nazionale cominciai pure a marciare. Ma ricordo come adesso che suonava la fanfara e vedei una gioia rara nel voltare la testa in su. Quella eri tu, Nine, che stavi lì a vedere, non te sentivi fa tra-ta-ta-ta. Quella eri tu, Nine, che stavi lì a vedere, non te sentivi fa tra-ta-ta-ta. Da quel giorno benedetto dolcemente noi s'amammo, e dopo un mese se sposammo pieni di felicità. Dall'amore nacque un pupo che è la gioia dei parenti, e ride e piagni e fra i denti ma la zitto cor campà. Insieme a te, Nine, che canti come me, noi si metteva a fa tra-ta-ta-ta. Insieme a te, Nine, che canti come me, noi si metteva a fa tra-ta-ta-ta. E siamo ormai alla Belle Époque, all'epoca delle grandi magliarde, prima fra tutte Lina Cavalieri, una regina, una dea che proveniva da quel mondo incredibile, inesauribile, fantasioso e improbabile che si chiamava Café Chantant. Una canzone salottiera dal titolo Oh si, pardon. Fu invitato un giorno in un salotto molto rinomato, molto frequentato. Femmine eleganti, gioie scintillanti, fiori e luci a profusione. C'era fra le dame una donnina molto birichina, semplice e carina, e le sorrise della civettuola bella, il sorriso ricanabiò. A quale dolce strana sensazione, e feci ad un signore che era a me vicin. Quella donna fa incantar, la vorrei tutta baciar. Ma quel signor d'un tratto rosso diventò. Lei non sa, quella è mia moglie. Oh, ah sì, pardon. In teatro un flirt aveva avuto con una graziosa bionda vaporosa,
Procia per le scale, le mostra il giornale, lei sorrise e fece sì. Sugli annunci lessi giorno appresso queste paroline semplici e carine: è per domani sera in toilette nera presso il bosco a Tenevero. Al bosco quella sera corsi, allora vidi una veste nera in mezzo al tenebror, e allora senza più esitar le corsi incontro ad abbracciar. Ma una voce grossa fece: cosa fa? Non lo vede, sono un prete. Oh, ah sì, pardon. Una canzone molto più recente, ma che del resto delinea un tipo rintracciabile anche oggi di è Giacinto. Le donnine son la mia gran passione, son Giacinto eterno innamorato. Sempre cavalier faccio da banchier, e per questo sono molto amato. Maschero l'età con facilità, son da tutte sempre ricercato. Ma al momento buono mostro discrezione, io non sono un uomo d'azione. Giacinto un po' tinto ma distinto, delle donne il cocco un po' sciocco. Ma signore, se ho una donna quando è notte come svago, la cena pago poi me va. Giacinto ho l'istinto del signor. E ieri su da me a pigliare il tè la riunì un amore di donnina. Sotto il lume blu, solia tu per tu, si faceva sempre più carina. Dissi allor così: prendimi, son qui. Ma perché sedur la poverina? Le baciai la mano, poi le dissi piano: cara, ci vedremo domani. Giacinto un po' tinto ma distinto, delle donne il cocco un po' sciocco. Ma signore, se ho una donna quando è notte come svago, la cena pago poi membo. Giacinto ho l'istinto del signor. La donna quando notte come svago, la cena pago poi me va. Giacinto ho l'istinto del signor. Un successo del commendator Rodolfo De Angelis dal titolo Ma cos'è questa crisi? Si lamenta l'impresario del teatro che non va, ma non sa rendere vario lo spettacolo che dà. Oh, la crisi, sa, capirà in questo momento la crisi. Ma cos'è questa crisi? Ma cos'è questa crisi? Metta in scena un buon autore, faccia giro un grande attore e vedrà che la crisi passerà. Si lamenta Nicodemo della crisi, lui che va al casino di Sanremo a giocare al baccarà. Sa, capirai in questo momento la crisi, una segna vuoto, la crisi. Ma cos'è questa crisi? Ma cos'è questa crisi? Lascia andare il gavazzare, guardi un po' di lavorare e vedrà che la crisi passerà. Tutte quante le nazioni si lamentano così, conferenze, riunioni, ma si resta sempre lì. Oh, la crisi, the crisis. Ma in cinesi. Ma cos'è questa crisi? Ma cos'è questa crisi?
rinunciata all'opinione della parte del leone e chissà che la crisi finirà e perfin la donna bella alla crisi s'intonò e per far la linea snella digiunando sospirò la crisi sapesse la crisi ma cos'è questa crisi ma cos'è questa crisi mangi un sacco di patate non mi sprechi le nottate e vedrà che la curva tornerà ma cos'è questa crisi ma cos'è questa crisi chi ce l'ha li metta fuori circolare miei signori e si sa che la crisi passerà Quando si parla di caffè Chantant in Italia, in genere si parla di Napoli. C'è invece un caffè Chantant prettamente romano. Per la verità ebbe origini piuttosto plebee. Esso trae la sua origine dai baracconi di Piazza Guglielmo Pepe. Il suo pubblico più assiduo era quello dei bulli, che avevano a Roma tutta una serie di locali tutti per loro. I Topi Grigi a Via Alessandrina, l'Alcazar ai Coronari, i Parrucchieri a Piazza delle Carrette, il Sorcetto in via Aurelia, la bella Tripoli italiana sotto Montemario e lo Chalet a Villa Borghese. Ma anche sugli altri locali cittadini i bulli avevano diritto di prelazione. Come in America i gangster pretendevano grosse taglie dai locali pubblici, a Roma i bulli si accontentavano di ingressi gratis, con l'impegno oltretutto di fare la clac. Momento, se il numero non piaceva, c'era il pericolo però di beccarsi la gattata, ossia un gatto morto lanciato in palcoscenico in segno di poco gradimento. Eppure, malgrado queste origini, il caffè Chantant romano seppe dar luce a tre nomi che rappresentano un blasone di nobiltà: Leopoldo Fregoli, Lina Cavalieri e Ettore Petrolini. Gastone, artista cinematografico, artista del varieté, danseur, diseur, frequentatore del bal tabarin, conquistatore di donne a getto continuo, uomo che emana fascino. È una satira efferata al bell'attore fotogenico, affranto, compunto, vuoto, senza orrore di se stesso. Gastone, sei del cinema il padrone. Gastone, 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 c'ho le donne a profusione e ne faccio collezione. Gastone, Gastone, sono sempre ricercato per le film più bislacche, perché sono ben calzato, perché porto bene il fracchi, con la riga e il pantalone. Gastone, Gastone, tante mi ripeto sei elegante, non ho niente nel cervello, raro, io mi faccio pagare caro, specialmente alle pensioni. Gastone, Gastone, io sono un creatore, un inventore, vengo da una famiglia di creatori, di inventori. Mia sorella Lina è una creatrice, tutti lo sanno, Creolina. Questo guanto è una mia invenzione, non l'ho neanche fatta brevettare, altri avrebbe fatto scrivere Med in Gastone. Mio padre ha inventato la macchina per tagliare il burro, un
pezzettino di legno con un fil di ferro. Poi lo hanno imitato, hanno fatto solo il filo, hanno inventato la macchina per fare la pulenta. Poi è arrivato un altro, un certo Marconi, ha fatto tutto senza fili. Tutti dobbiamo pur vivere. Mia madre studiava economia, aveva il senso del calcolo sviluppato fino alla genialità. Figuratevi, io mi chiamo Gastone, lei mi chiamava Tone, per risparmiare il gas. A me mi ha rovinato la guerra, se non c'era la guerra a quest'ora stavo a Londra, i londrini vanno pazzi per me. Io sono molto ricercato, ricercato nel parlare, nel vestire, ricercato dalla questura. Sono un grande musicista, canto, ballo, trasporto. Gondrand mi voleva. Come musicista dovevo andare a Londra, dovevo musicare l'orario delle ferrovie. E poi sono grande anche nella dizione, sono il fine dicitore, il cantante aristocratico. Adesso vi faccio sentire tutto il succo del mio ingegno in questo saggio della mia dizione. Io non ci tengo né ci tesi mai. Però ascoltate bene questo mio soliloquio così denso di pensiero. Non fermarsi alla superficie, ascoltare bene quello che c'è dentro, quello che c'è sotto. È il mio motto, sempre più dentro, sempre più sotto. Se l'ipotiposi del sentimento personale prostergando i prologomeni della subcoscienza fosse capace di reintegrare il proprio subiettivismo alla genesi delle concominanze, allora io rappresenterei l'autofrasi della sintomatica contemporanea che non sarebbe altro che la trasmificazione sopolomaniaca. Che ve ne pare, eh? Che bel talento, eh? Ma io non ci tengo, né ci tesi mai. Sono molto ricercato anche perché porto molto bene il frac. E quando porto il frac ovunque io vada, porto con me quell'onda di signorilità che manca agli altri comici del varietà. Io sono nato col frac. Anzi, quando sono nato, mia madre mica mi ha messo le fasce. Ma che... Un fracchettino, camminavo per casa, sembrava una cornacchia. Gastone, sei davvero un bellatore. Gastone, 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 con il guanto a pendolone. Vado sempre a pecorone, Gastone, Gastone. Ogni cuor si accende e arde perché scioglie occhioni belli, le basette, la bonnarde ed i gesti alla Borelli. Misterioso come Ghione, Gastone, Gastone. Vice, solo lei mi fa felice. Gemma ama solo la mia flemma. Rina, lei per me la cocaina. Se la prende a colezione pensando a Gastone. Thank you.